ALECIA Ma che è uno scherzo? No, no, è disponibile Ora Avrà bisogno di amici giusti Bianchi e neri siamo tutti uguali Ma che siamo in un fil di nanni moretti Siamo in un fil di nanni moretti Di un piano perfetto Tutto a posto? Oh, piano E' mica importante, deve essere umili Di molto coraggio Nessuno mi può giudicare Nel medio tua verità Alice ricordati Se vuoi diventare una vera escort Devi essere sensuale Che me lo macchia Tutto Che me lo macchia pure a me per favore? E' un attimo Io in questo momento una storia Non me la posso proprio permettere Torbita morena Sì Luri del faro Entra Te faccio ballare A marzo Pronto? Insultami, torbita morena Ti prego, umiliami Carissimo, mi puoi attendere in linea un attimo, per favore? Paola Cortellesi Raul Bova Con la partecipazione di Rocco Papaleo Non vale niente, non vale Io ti gonfio Vi invitano a sorridere Senza pregiudizi Ti devi essere orgoglioso di essere africano, capito? Ma veramente io sono dei Catanzaro Nessuno mi può giudicare Regia di Massimiliano Bruno Ho dei più bagaccia Scusa eh, ma per forza durante un tornado Dovemmo fa' ste foto? Dal 16 marzo al cinema